Si è insediato oggi il nuovo questore di Agrigento, Emanuele Ricifari, 60 anni di Catania, subentra Rosa Maria Eraci, nominata dirigente generale di Pubblica Sicurezza a Roma, si occuperà di criticità del fenomeno migratorio. La Chiesa ha attivato un servizio per la tutela dei minori e delle persone vulnerabili. Il delegato della Conferenza Episcopale Siciliana per il settore è Alessandro Damiano, arcivescovo di Agrigento. Bisognerà attendere l'audizione di tutte le altre 9 città candidate prima di conoscere la decisione della giuria prevista per il 31 marzo. Nel frattempo oscillano ottimismi e polemiche. Eccellenza, l'Acragas domenica sarà impegnata in una sfida che varrà un'intera stagione. L'Enna è l'avversario definitivo. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Si è insediato oggi il nuovo questore di Agrigento, Emanuele Ricifari, 60 anni di Catania, già capo della questura di Caltanissetta dall'ottobre 2020. Prima è stato questore anche di Cuneo e prima ancora ha lavorato alla direzione centrale anticrimine a Roma. Ha diretto la squadra mobile di Piacenza e per 9 anni è stato vicequestore a Brescia. Ricifari subentra a Rosa Maria Eraci, nominata dal Consiglio dei Ministri dirigente generale di Pubblica Sicurezza. Si occuperà a Roma di una struttura di missione per la risoluzione delle criticità legate al fenomeno migratorio. Il servizio di apertura è del nostro direttore Arturo Cantella. Si è insediato stamani il nuovo questore di Agrigento, Emanuele Ricifari, proveniente dalla questura di Caltanissetta. Dopo un breve excursus della sua attività istituzionale, il nuovo questore, che ha preso il posto di Rosa Maria Eraci, destinata a incarichi ministeriali, ha citato gli obiettivi del suo nuovo mandato, con particolare riferimento alla questione dei migranti che attualmente stanno interessando l'isola di Lampedusa, momento particolare che vede un numero elevato di arrivi nell'isola. Il questore ha anche risposto alle varie domande dei colleghi giornalisti, che hanno anche citato l'emergenza del nostro territorio, uno tra tutti, l'emergenza mafiosa. Con quale spirito affronta la realtà agrigentina, in particolare quella di Lampedusa, a cui lei aspirava anche a venire in una zona di mare? Allora, con lo spirito solito, quello del servitore dello Stato che deve svolgere la propria funzione con onore e disciplina, come dice la Costituzione. Aggiungo che poi quella che è la massima che mi ha sempre guidato è quella che mi hanno insegnato alcuni dei miei maestri, tra cui il prefetto Manganelli, già capo della polizia, e che mi ha confermato il capo della polizia Giannini. 3 cose deve avere un poliziotto: e il capo dei poliziotti e l'autorità di pubblica sicurezza. Ci deve mettere competenza, passione e onestà intellettuale. Questa ve le garantisco. È un territorio vasto quello della provincia di Agrigento e non solo Lampedusa. Certo, è un territorio vasto e ne abbiamo appena parlato, non è solo Lampedusa ma è un territorio molto vasto, 42 comuni, quasi 500.000 abitanti, che d'estate si moltiplicano perché finalmente e per fortuna sta avendo un'importante espansione di carattere turistico, anche non solo quello archeologico tradizionale che è proprio solo di Agrigento, ma anche quello rurale, quello marino, eccetera. E questo impone a noi anche di individuare strategie di contrasto alla criminalità dopo, ma prima ancora di prevenzione e garanzia della sicurezza dei cittadini, attraverso una presenza che non è soltanto la presenza del poliziotto, della pattuglia, della polizia, dei carabinieri, della finanza, della polizia locale, che transita e quindi rassicura, ma è una conoscenza capillare del territorio fatta anche di contatti con i referenti dei territori, e i referenti del territorio sono i cittadini, sono il farmacista, il postino, il negoziante, la massaia, il pastore che conosce bene le aree più rurali e recondite dove si annidano pericoli che non sono solo i pericoli antropici, come dicono quelli che sanno parlare, cioè quelli generati dall'uomo, ma possono essere pericoli anche geofisici. Qui, come di recente, no? Ci fu l'episodio dopo l'alluvione con il crollo di una palazzina, così come
soprattutto in situazioni di quel tipo che ormai tristemente si ripetono, noi forze di polizia, noi soggetti che poi partecipiamo al sistema del soccorso e della protezione civile, dobbiamo poter prevenire queste cose attraverso un'osservazione e la segnalazione dei cittadini, che è essenziale. Certamente avrà tempo e modo per sentire quei suoi uomini. Certo. Ma ha un messaggio per loro? L'ho già dato. I miei uomini devono poter lavorare in tranquillità e sicurezza e a me spetta coprire loro le spalle. Tentato omicidio a Scordia, un uomo è stato accoltellato 18 volte, in manette 2 fratelli, i dettagli nel servizio. 2 fratelli di 47 e 45 anni sono stati arrestati dai carabinieri della compagnia di Palagonia perché ritenuti gli autori del tentato omicidio a Scordia con 18 coltellate di un loro vicino di casa di 50 anni avvenuto sabato scorso. I 2 sono accusati di tentato omicidio in concorso. I motivi dell'aggressione, secondo gli investigatori, sarebbero legati a vecchi rancori. L'aggressione intorno alle 20, in contrada Rasoli del comune di Scordia, appena fuori dal centro abitato. Dopo aver tamponato l'auto della vittima, lo avrebbero accoltellato al petto, all'addome e al volto e poi l'avrebbero lasciato agonizzante sul selciato nei pressi dei binari. Dopo l'accoltellamento, i 2 fratelli si sarebbero dati alla fuga facendo perdere le proprie tracce. Grazie ai soccorsi chiamati da alcuni passanti, l'uomo è stato subito trasportato in ambulanza nell'ospedale di Militello in Val di Catania, dove è stato sottoposto a un intervento chirurgico d'urgenza. Gli investigatori sin da subito si sono indirizzati verso i 2 sospettati, che sono stati rintracciati presso le rispettive abitazioni mentre stavano cercando di disfarsi dei capi d'abbigliamento ancora insanguinati. Uno di essi ha ammesso subito le proprie responsabilità rispetto ai fatti, coinvolgendo anche altre persone. La Conferenza Episcopale Siciliana ha da tempo istituito un servizio regionale per la tutela dei minori e delle persone vulnerabili ed ha fortemente voluto un centro regionale di ascolto che si può contattare all'indirizzo mail tutelaminori@chiesadisicilia.org. Il delegato della Conferenza Episcopale Siciliana per il settore è Monsignor Alessandro Damiano, arcivescovo di Agrigento, che in un video spiega in sintesi il cammino di ascolto, accoglienza e cura delle chiese di Sicilia. Vediamolo. In Sicilia ci si sta concentrando sul centro di ascolto regionale per offrire anche figure qualificate. Il centro di ascolto regionale si può fare riferimento direttamente. Ci sono le indicazioni sul sito della CESI, oppure si può fare riferimento attraverso il trade union dei centri diocesani. In Sicilia, da Chiese di Sicilia, abbiamo la presenza della sede dell'Associazione Meter con Don Fortunato Di Noto, che certamente può condividere un bagaglio esperienziale lungo, attento, e che fa parte del centro di ascolto regionale. Non solo centri di ascolto dove presentare segnalazioni comunque, ma anche luoghi e quindi fratelli e sorelle a disposizione per facilitare la cura delle persone. È importante una formazione capillare sparsa sul territorio, no? Come direi quasi un sistema venoso, che faciliti e dia confidenza alla gente di parlare qualora ci fosse un problema. Ci vuole un recupero di fiducia. Superare il concetto di tabù, perché finora non se ne parlava, un po' per pudore, un po' per paura, un po' per tante cose insieme. Quindi sapere che se ne può parlare e che insieme in qualche modo la questione può essere affrontata. Tabù, paura, vergogna, ma anche delusioni. E questo dobbiamo dircelo.
anche delusioni dal non essere stati ascoltati, non essere stati presi sul serio, essere stati dimenticati. E su questo Papa Francesco, come dire, molto semplicemente è stato bravo. È stato bravo nel presentarsi lui a dire perdoniamoci. Però, ripeto, è un cammino, bisogna ricostruire un tessuto di fiducia, dove la persona che ha vissuto un problema, ha vissuto un abuso, possa sentirsi accolta e parlare liberamente, senza quel sottile timore di essere giudicati. Il dolore, lo sconforto, la sensazione di tradimento, la prova non solo chi è vittima, che ovviamente ha un bagaglio, diciamo, di dolore maggiore, ma è la Chiesa tutta che soffre, ne soffriamo noi laici, ne soffrite voi che fate parte del clero. Per chi ha una consapevolezza ecclesiale adulta, matura, questo rientra in quel pensiero che in un corpo, quando un membro soffre, tutto il corpo soffre. Questo richiede una maturità ecclesiale. Eccellenza, lei ha parlato di cammino, noi siamo all'interno del cammino quaresimale. È proprio in questo tempo così speciale per la Chiesa che il Papa ha deciso di tornare sul motu proprio. Possiamo sperare anche noi in un cammino che somigli a quello del Triduo Pasquale, che la sofferenza che la Chiesa sta affrontando in questo momento, con offerta, con sacrificio, con responsabilità, con desiderio di agire e di cambiare, possa portarci ad una Pasqua, ad una situazione mutata che trasformi il dolore in occasione di rinascita anche nei confronti della Chiesa, della sofferenza sua e di quella di cui si fa carico degli altri. La quinta domenica di Quaresima di questo anno ci offre l'immagine di Lazzaro. È una pagina molto ricca quella di Giovanni, molto ricca. E c'è uno dei fili, sono l'atteggiamento di Gesù. Gesù condivide le lacrime con Marta e con Maria, vive il dolore. Dentro questo dolore fa rotolare, toglie la pietra che chiude Lazzaro, che già manda cattivo odore, viene annotato nella pagina, e lo dice la sorella. C'è questo percorso, la condivisione delle lacrime, la condivisione del dolore, il ritorno alla vita e il rimando alla vita piena, alla vita eterna, che Lazzaro morirà di nuovo poi, E tutto questo è legato dall'amore. Un amore intriso di sentimenti, no? Il piangere insieme nel dolore. No? Bisogna piangere insieme nel dolore. È inutile fare supereroi che non piangono mai. Diffidare da quelli che non piangono mai. Diffidare. È segno di grande umanità. E però da quello il richiamare alla vita. Io penso che questo cammino che si è intrapreso sia un richiamo, un appello alla vita piena. Capitale della Cultura 2025, ieri l'audizione di Agrigento, Illizza con Aosta, Assisi, Asti.
Bagnoregio, Monte Sant'Angelo, Orvieto, Pescina, Roccasecca e Spoleto. Bisognerà attendere l'audizione di tutte le altre 9 città candidate prima di conoscere la decisione della giuria prevista per il 31 marzo. Nel frattempo oscillano ottimismi e polemiche. Arturo Cantella. C'è molto attesa in vista della proclamazione del titolo di capitale della cultura 2025. Dopo l'audizione che si è tenuta ieri a Roma, si continua oggi con le altre città finaliste, c'è che ambiscono all'importante riconoscimento culturale. Tornando alle dichiarazioni di Sgarbi, smentisce di averle fatte al giornale di Travaglio, il Fatto Quotidiano. L'onorevole Sgarbi afferma che il giornalista in un'intervista fasulla ha deciso di attribuire a me un'indicazione sulla città di Orvieto che io non potevo dare, semplicemente perché non faccio parte della commissione ministeriale che stabilirà quale sarà la capitale della cultura 2025. Posso solo indicare 2 orientamenti personali. Diverse le aspettative in città, tra i sostenitori di un evento così importante c'è anche chi non ha lesinato critiche all'audizione, giudicandola negativamente e lacunosa in diversi punti a un'eventuale ricaduta economica finanziaria dell'investimento sul nostro territorio, su un'eventuale copertura ritenendola molto ottimistica, ma c'è anche chi è fiducioso a continuare a fare il tifo per la nostra città, come ha affermato l'onorevole Lillo Pisano, presente ieri alla riunione. Intanto sentiamo le diverse testimonianze fatte ieri in audizione a Roma. Dottoressa Casuccio, mi pare che questa audizione sia andata abbastanza bene, sono stati sciorinati diversi argomenti e la Commissione credo che sia stata soddisfatta. Cosa ne pensa? Sì, no, io veramente sono entusiasta perché il racconto che abbiamo fatto della nostra città è davvero straordinario. Abbiamo dato l'idea insomma, di un progetto molto forte, è un progetto, non un libro dei sogni, ma cose che comunque realizzeremo, al di là della candidatura. Speriamo di vincere però. Lorinda Saietta, all'uscita dall'esame della Commissione per la candidatura di Agrigento a capitale della cultura, qual è il giudizio che può essere espresso? Ma sicuramente sono 30 minuti intensissimi e troppo brevi per poter raccontare un progetto così vasto. Ognuno di noi ha dato il suo contributo e speriamo bene. La nostra è una buona impressione, lasciamo alla giuria il giudizio, però siamo abbastanza contenti. Il professore Sebbio, docente universitario alla Bocconi di Milano, è venuto a Roma per sostenere la candidatura di Agrigento a capitale della cultura del 2025. Qual è il giudizio di questa audizione? L'audizione credo sia andata molto bene anche dalla interazione che si è attivata con la stessa Commissione, soprattutto sulla seconda parte. Ci sono state numerose domande abbastanza approfondite, credo che la squadra nella sua complementarietà sia riuscita sempre in modo abbastanza puntuale a dare risposte organiche ed esaustive. Credo che Agrigento ha buone possibilità di aggiudicarsi questo titolo di capitale della cultura. Chiaramente siamo stati primi, ancora ci sono altre 9 audizioni in questi 2 giorni, però credo che Agrigento abbia sicuramente tutte le caratteristiche non solo progettuali ma anche territoriali e istituzionali per essere all'altezza di questa sfida. Il comitato organizzativo ha fatto una presentazione esaustiva, puntuale, arricchendo quello che era la proposta stampata presentata alla giuria precedentemente. Rispondendo in maniera incisiva a tutte le domande, si è riscontrato un grande interesse da parte di tutti i componenti con domande veramente puntuali e che hanno rivelato appunto un'attenzione molto particolare al progetto presentato. Lei è venuta dall'America per sostenere questa candidatura, perché? Perché le radici ovviamente hanno una funzione molto importante nella nostra identità, ma non voglio presentarle in termini nostalgici, sono radici attive che creano scambi, che creano trasformazioni culturali, come dice il titolo della proposta, e quindi queste sono occasioni di ritorno, ma non appunto definitive, ma all'interno sempre di una circolazione delle idee, delle pratiche e delle persone. Quindi è un grande piacere essere qui e sono grata al Comitato per avermi abbracciato.
Nuovo decreto bollette del governo Meloni. Vengono rinnovati buona parte degli aiuti per le famiglie e imprese, scadenza altrimenti il 31 marzo. Confermato il bonus sociale. Per il gas l'IVA resta al 5% e gli oneri di sistema continueranno ad essere azzerati per un altro trimestre. Non vale lo stesso per le bollette della luce. Sull'elettricità infatti tornano gli oneri di sistema, anche se il governo dice di aver previsto altri benefici compensativi. Bisognerà capire quali saranno le altre misure che l'esecutivo adotterà per compensare il ritorno in bolletta degli oneri. Lello Casesa. Potrebbe essere già domani la giornata decisiva per i provvedimenti di sostegno ad imprese e famiglie per le bollette di luce e gas. È convocato domani alle ore 17 il Consiglio dei Ministri presieduto dal Presidente del Consiglio Giorgia Meloni per discutere ed approvare alcuni importanti provvedimenti. Tra i punti all'ordine del giorno figura anche quello per dare ossigeno a famiglie ed imprese sul caro bollette. Fra gli altri provvedimenti c'è il disegno di legge annuale per la concorrenza, quello per il divieto di produzione e commercializzazione di alimenti e mangimi sintetici e il decreto legislativo sul codice degli appalti oramai in fase terminale. Secondo quando si apprende, il decreto bolletta atteso in Consiglio dei Ministri dovrebbe contenere anche misure sul payback per dispositivi medici. La scadenza per le aziende del settore biomedicale per saldare il pregresso, circa 2,2 miliardi, è stata fissata al 30 aprile con il decreto milleproroghe. Super bonus, i crediti bloccati saranno acquisiti da Enel X, sarà fruibile fino al 30 settembre 2023 per villette, edifici unifamiliari e unità immobiliari funzionalmente indipendenti con lavori a buon punto. Lello Casesa. Potrebbe probabilmente sbloccarsi la vicenda dei crediti al decreto del super bonus congelata da diversi mesi al Ministero dell'Economia. La soluzione pensata da tecnici e politici è quella di costituire un veicolo finanziario, cioè una piattaforma che possa acquistare e rivendere i crediti incagliati per dare immediatamente ossigeno alle imprese e sbloccare in questo modo il problema. Parrebbe questa la soluzione possibile per smaltire i 19 miliardi di crediti bloccati sulla vicenda del super bonus. Una struttura pubblica privata che coinvolga le grandi società pubbliche con Enel X in testa, disponibile ad individuare il percorso e consentire al governo di dare risposta ad imprese e cittadini. Abbiamo sensibilizzato le istituzioni e le banche per acquistare i crediti, lo ha spiegato il Ministro dell'Economia Giancarlo Giorgetti, annunciando anche la costituzione della piattaforma. È in corso l'elaborazione di un sistema, come abbiamo detto una specie di piattaforma che dovrebbe in qualche modo permettere di smaltire tutto l'arretrato. La soluzione strutturale per i crediti edilizi incagliati esiste ed è un veicolo finanziario, dice Enel, con uno schema già testato con alcuni partner finanziari su volumi limitati. Tra le modifiche la Commissione Finanze ha dato il via libera alla proroga al 30 settembre del termine delle villette che entro il 30 settembre scorso avevano effettuato almeno il 30% dei lavori per concludere la spesa e portarla in detrazione beneficiando del 110. Per banche ed imprese che hanno acquistato crediti c'è poi l'ipotesi di estendere la fruizione da 4 a 10 anni. In arrivo anche la possibilità per i cittadini che hanno fatto lavori con il super bonus e portano la spesa in detrazione di spalmare lo sconto su 10 anni anziché su 4, utilizzando così maggior spazio fiscale su più annualità. Lo annuncia il sottosegretario all'economia Federico Freni, nonostante il numero residuale delle persone interessate. Circa 300 persone a Messina si sono armate di striscioni e bandiere per protestare contro il progetto del ponte sullo stretto e c'è chi ha rispolverato quelle t-shirt con la scritta "No al ponte" che spopolavano tra la fine degli anni 90 e i primi anni del 2000. In una bella domenica primaverile a Torrefaro in tanti sono scesi in piazza per dire no al progetto. Vediamo.
Nasce a Messina il gruppo No Ponte Capopeloro. Il gruppo ha già realizzato un volantino che sarà diffuso in città per fornire ai messinesi le informazioni sul reale impatto del ponte sull'area dello stretto. Il comitato nasce per cercare di svolgere un lavoro di informazione e controinformazione su di un'opera che, scrivono i promotori dell'iniziativa, minaccia di travolgere case, terreni, attività produttive, la nostra stessa vita quotidiana e di cui purtroppo non si ha ancora piena consapevolezza. Tra le prossime iniziative di No Ponte Capopeloro, la diffusione dei punti poco conosciuti del progetto del ponte, come ad esempio la localizzazione e l'estensione dei 30 cantieri previsti sul versante siciliano da Contessi a Torrefaro, le 1040 pagine di elenco di coloro che saranno soggetti a esproprio o servitù, le enormi difficoltà che ci saranno per anni per la mobilità nell'intera città, l'alterazione dei siti ambientali tutelati dalla normativa nazionale ed europea che mette persino a rischio di sopravvivenza, sempre secondo il comitato, il lago di Ganzirri. Quelli del no sono loro che in tutti questi anni hanno lasciato la Sicilia e il sud in uno stato di marginalizzazione sempre maggiore, e loro sono quelli della devastazione, noi siamo quelli che vogliono difendere il territorio. La verità è che non c'è un metodo per battere il ponte, ce ne sono tante, ci sono tanti metodi e tante pratiche, ci vorranno anni di battaglie fatte sia di manifestazioni che di blocchi dei cantieri, che di studi, che di decostruzione di tutta la narrazione tossica che i pontisti hanno messo in campo, e poi anche iniziative di carattere legale e anche un tentare di aprire dei varchi dal punto di vista istituzionale. C'è tantissimo da fare di veramente utile per il nostro territorio, per questo luogo incantevole, ma non solo per questo. Oggi leggevo sul Sole 24 Ore che a proposito di risorse, fino a questo momento soltanto il 6% delle risorse del PNRR è stato impiegato in Italia e il meridione meno della metà. Che significa? C'è un flusso di denaro che potrebbe essere utilizzato immediatamente per creare veramente sviluppo, uno sviluppo sostenibile per luoghi incantevoli. Al contrario, il feticcio del ponte è l'unica risposta che viene data, una cosa irrealizzabile, assolutamente inutile. No al ponte perché non siamo stati interpellati in questa scelta, è una scelta comunque che riguarda il nostro futuro, ciò che noi faremo. Spesso si lamentano che noi ce ne andiamo da Messina senza una motivazione, ma con il ponte non vediamo una via d'uscita da questa città, non è una cosa che serve veramente dal punto di vista dello sviluppo, serve a fare arricchire, serve a fare pubblicità, serve a fare propaganda, ma per noi giovani non è una cosa che può aiutare a vivere meglio in questa città. Ancora una volta qui in piazza per dire no al ponte, perché ancora una volta, come in tutti gli anni che precedono questa manifestazione, il ponte è l'ennesimo bluff in faccia ai messinesi e siciliani al mezzogiorno. Mentre l'Italia viene spaccata dall'autonomia differenziata di Salvini e Meloni e quindi le risorse verranno diminuite fino a quasi allo zero per il sud, ci mettono in faccia un po' di farina, un po' di sabbia con questa idea del ponte che dovrebbe risolvere tutti i problemi, quando tra Messina e Siracusa ci sta 7 ore in treno, da Siracusa a Trapani 12 ore in treno, quando tutta la Sicilia langue in una condizione di sottosviluppo infrastrutturale. Pensano ancora oggi di prenderci in giro con un'opera del tutto inutile, fuori scala, e che Messina lo subirà totalmente sulle proprie spalle. Ormai siamo consapevoli del fatto che un'intera parte della città verrà blindata, che non ci saranno più passaggi, non ci sarà più l'accesso a tutta la zona di Granatari e Faro, e che tutte le zone limitrofe saranno interessate da cantieri e dal passaggio continuo di camion. Si dice, ma questo lo dice il Ministero, un camion ogni 30 secondi, il che in una zona che è già congestionata dal traffico implica bloccare l'intera città. Naturalmente questo è l'aspetto, a nostro parere, a parere di tutti i comitati spontanei che stanno nascendo, a parere del Movimento No Ponte, forse l'aspetto minore di quello che accadrà, perché si abbatterà naturalmente su tutta la zona di Faro e Granatari un cantiere enorme, ci sarà lo spianamento delle case, delle colline, per cui gli abitanti della zona sono estremamente preoccupati. Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto.
Istituita la cabina di regia tra l'ufficio scolastico regionale e l'assessorato dell'istruzione e della formazione professionale che si occuperà della realizzazione del progetto pilota per la prevenzione del bullismo e del cyberbullismo nella regione siciliana. Avrà il compito di elaborare le linee guida d'intesa con gli altri soggetti istituzionali quali università, ordini professionali e associazioni del terzo settore per la realizzazione delle attività per promuovere, supportare, monitorare e valutare l'attuazione e l'efficacia del progetto pilota promosso e proposto dall'Ufficio Scolastico Regionale di Sicilia. L'unione fa la forza e tra i banchi di scuola ancor di più, dice l'assessore regionale al ramo Mimmo Turano. Vediamo. Istituita la cabina di regia tra l'ufficio scolastico regionale e l'assessorato dell'istruzione e della formazione professionale che si occuperà della realizzazione del progetto pilota per la prevenzione del bullismo e del cyberbullismo nella regione siciliana. Avrà il compito di elaborare le linee guida d'intesa con altri soggetti istituzionali quali università, ordini professionali, associazioni del terzo settore per la realizzazione delle attività e promuovere, supportare, monitorare e valutare l'attuazione e l'efficacia del progetto pilota promosso e proposto dall'Ufficio Scolastico Regionale Sicilia. L'unione fa la forza e tra i banchi di scuola ancor di più, dice l'assessore regionale all'istruzione Mimmo Turano. Per questo l'assessorato ha sposato e promosso il progetto pilota dell'ufficio scolastico regionale per elaborare insieme azioni di contrasto al bullismo e cyberbullismo. Il provvedimento è frutto di un emendamento alla legge 27 del 2021 per la lotta al fenomeno, presentato dalla parlamentare Marianna Caronia, che ha previsto uno stanziamento di 500.000 euro. La priorità della scuola siciliana è prevenire atteggiamenti dannosi perpetrati attraverso i social network che possono raggiungere derive pericolose, accendendo i riflettori su queste tematiche e fornendo ai ragazzi strumenti per contrastarlo in modo efficace. La cabina di regia sarà composta da Giovanna Segreto, dirigente generale del Dipartimento regionale dell'istruzione nella qualità di presidente, e tra i componenti i dirigenti del Dipartimento regionale dell'istruzione Anna Buttafuoco e Vita Di Lorenzo. Il capo di gabinetto all'assessore regionale all'istruzione Vincenzo La Rosa, il funzionario del tavolo politiche scolastiche Maria Sparacino, il dirigente tecnico presso l'ufficio scolastico regionale Sicilia Patrizia Agata Fasulo, il dirigente scolastico istituto comprensivo Ugo Di Palermo, Riccardo Ganazzoli, professori Arcangelo Pignatone, Giovanni Passero, referenti regionali, equip formative territoriali dell'USR Sicilia, la psicologa loredana Antonina Messina e un membro designato dall'Ordine regionale degli psicologi. Calcio eccellenza, l'Acragas domenica sarà impegnata in una sfida che varrà un'intera stagione. L'Enna è l'avversario decisivo. Carmelo Lentini. È ripresa questo pomeriggio quella che viene definita la settimana più importante dell'intera stagione. Lo scontro di domenica prossima tra le due capolista, Acragas ed Enna, non stanno facendo dormire sonni tranquilli ai rispettivi ambienti sportivi. Le due città siciliane sono in fermento e le rispettive tifoserie sono in fase organizzative per riempire lo stadio Seneto. Da parte biancazzurra il tecnico Nicolò Terranova avrà a disposizione tutti gli effettivi, compreso il rientrante Barrera che ha scontato la giornata di squalifica, ed il giovane Baio che sembra aver smaltito i postumi del lungo e fastidioso infortunio. In ogni caso ci sarà tempo, una settimana, per valutare meglio le sue condizioni. Intanto la società De Temple è in fase organizzativa e da questo martedì 28 marzo è iniziata la prevendita dei biglietti che potranno essere acquistati dalle ore 10 alle ore 13 e dalle 15 alle 19 presso i punti vendita che sono la segreteria dello Stadio Seneto e la tipografia Maira e via Calligratide, oltre il Bar dei Fiori che si trova al villaggio Mosè. I prezzi dettaglianti in prevendita sino a venerdì sono i seguenti: Tribuna Centrale 12 euro,
curva 5, tribuna VIP 20, settore ospiti 12, donne in curva gratis, verrà rilasciato un biglietto in omaggio. Poi sabato 1 aprile e domenica 2 i biglietti avranno un prezzo diverso. La tribuna infatti centrale costerà 15 euro, la curva 7, le donne 5 in tutti i settori dello stadio, mentre il settore ospiti passerà a 12 euro. Domenica 2 aprile il botteghino dello stadio Seneto sarà aperto dalle 10. Inoltre il tagliando potrà essere acquistato in qualsiasi momento, in tutti i giorni, anche domenica sino all'inizio della partita, collegandosi online sul sito Viva Ticket. I bambini sino a 12 anni entreranno gratuitamente. Ma ora seguiamo un'intervista interessante con il portiere dell'Enna Caruso alla vigilia di questo match e rivediamo anche i gol siglati appunto dalla squadra ennese contro l'Oratorio Marineo. Fine partita siamo con il portiere Caruso. Allora il tutto si deciderà domenica ad Agrigento. Sì, diciamo che era preventivato arrivare a questa partita per decidere il campionato, anche se il percorso è stato lungo per entrambi, diciamo, siamo due squadre che stiamo facendo un campionato oltre qualsiasi aspettativa e ci andremo a giocare questo spareggio per il campionato. Allora, questo a detto dagli addetti ai lavori è stato un campionato e ancora tuttora un campionato di alto livello. Sì, quest'anno entrambi i campionati sono livellati al vertice, nel girone B sono 3 squadre a contendersi il titolo e di qua siamo rimaste in 2 ma per bravura nostra, perché non ci scordiamo che inizio campionato erano 6-7 le squadre che dicevano che volevano lottare per la vittoria al campionato. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.